ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የኃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች፣ ይህ የቤልጂጉ ልዑል የመጨረሻው ቃል ነው። የኢትሃዱ ፊት አውራሪ፣ የሲቲ አብዮት አቀጣጣይ፣ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ ቪንሰንት ኮምፓኒ፣ እንደ አለት የጠነከረው የሲቲዝንስ ታማኝ ግላዲያተር በትሪቡን የኮከቦች ገጽ ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ Siamo nell'Uollega, una regione dell'Etiopia con territorio di 67.000 km quadrati che si estende su grandi pianori, ሼክ መንሱር avvallamenti ሕይወቴን e montagne ለውጠውታል። asperrime. ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች፣ ይህ የቤልጂጉ ልዑል የመጨረሻው ቃል ነው። የኢትሃዱ ፊት አውራሪ፣ የሲቲ አብዮት አቀጣጣይ፣ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ La capitale dell'impero, Addis Abeba, dista quasi 400 km e le comunicazioni sono difficili e spesso precarie. ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። Le vie del cielo hanno qui precorso quelle sulla terra ed hanno molto contribuito a rompere il millenario isolamento dei diversi gruppi etnici. ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች፣ ይህ የቤልጂጉ Ma l'aereo non può sopperire alla mancanza delle strade che costituiscono sempre un problema di vitale importanza per un paese in via di sviluppo, qualunque sia la base della propria economia. Le risorse principali dell'Etiopia sono quelle agricole. L'agricoltura infatti occupa il 90% della popolazione attiva e produce il 75% del reddito nazionale. I prodotti della terra vengono smerciati in pittoreschi mercati come questo di Lekki. Qui arriva il caffè. L'Uollega è una delle principali zone di produzione di caffè, il cui centro è a Gimbi, località raggiungibile solo con una pista camionabile, percorribile unicamente nella stagione asciutta. La nuova strada imperiale dalle Kempie a Gimbi nasce per migliorare e rendere possibili tutto l'anno agevoli collegamenti di questa importante zona con Addis Abeba e quindi con il Mar Rosso. Questa strada, la strada del caffè, si sviluppa per una lunghezza complessiva di ben 110 km. Il tracciato è montagnoso, l'altopiano è inciso da innumerevoli corsi d'acqua, la vegetazione è molto folta. La costruzione non sarà facile, richiederà esperienza, efficiente organizzazione, programmazione accurata e dovizia di mezzi per superare gravi difficoltà lungo tutto il tracciato. La programmazione è stata sviluppata con il sistema PER utilizzando i laboratori elettronici General Electric. L'impresa costruttrice italiana, l'Impresa Recchi, vincitrice della gara internazionale d'appalto, ha predisposto impianti e servizi con larghezza di mezzi, tenendo ben conto della esperienza acquisita anche qui in Etiopia in lavori della stessa importanza e della stessa natura. In particolare sono stati costruiti 3 campi principali, uno al 14° chilometro, un secondo intermedio al 54° chilometro. ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የኃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች፣ ይህ የቤልጂጉ ልዑል የመጨረሻው ቃል ነው። A 2000 metri di quota. Prima di scendere di 900 metri in direzione di Argio, si incontra un'ampia radura. Qui, nel 1936, tragicamente si concluse la missione del comandante Locatelli.
ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የሃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ difficoltà ambientali sono risultate accresciute dalla eccezionale piovosità riscontrata in questa regione, tale da costringere a sospendere ogni anno i lavori per più di 6 mesi. Per mantenere il tempo di costruzione in 4 anni solari è stata così necessaria una dotazione di macchine, impianti ed attrezzature imponenti che superano una potenza complessiva installata di 15.000 cavalli. Con una tale predisposizione di mezzi, senza la sospensione per le stagioni di pioggia, la strada sarebbe stata eseguita in tempo di soli 2 anni. Solo per la esecuzione dei 2.500.000 metri cubi di scavi e dei 2 milioni di metri cubi di rilevati sono impiegate, suddivise in diversi gruppi operativi, una sessantina di grandi macchine che hanno consentito produzione di movimenti di terra con una media dell'ordine di 8.000 metri cubi al giorno. Poiché un complesso di tale mole potesse operare con continuità nella stagione secca ed esprimere il massimo rendimento, oltre ai problemi di programmazione, anche quelli di coordinamento, precedenza e distribuzione dei lavori sono stati analizzati e risolti con l'ausilio di elaboratori elettronici. ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የሃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። I ponti per l'attraversamento dei corsi d'acqua principali vengono costruiti in calcestruzzo armato e con strutture a travata. Ecco il ponte sul fiume Argio. 3 campate da 16 metri. የመጨረሻው ቃል ነው። የኢትሃዱ ፊት አውራሪ የሲቲ አብዮት አቀጣጣይ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ ቪንሰንት ኮምፓኒ እንደ አለት የጠነከረው የሲቲዝንስ ታማኝ ግላዲያተር 56esimo chilometro si incontra il fiume di Desta, il più importante tra quelli attraversati. Il di Desta nasce dai monti Kumma, tra Gimma e Gore, e convoglia nel Nilo Azzurro di cui è tributario un grande volume d'acqua. አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። L'opera d'arte in costruzione si compone di 6 campate, una da 18 metri e 5 da 12 metri. የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች፣ ይህ የቤልጂጉ ልዑል የመጨረሻው ቃል ነው። የኢትሃዱ ፊት አውራሪ የሲቲ አብዮት አቀጣጣይ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ ቪንሰንት ኮምፓኒ እንደ አለት የጠነከረው የሲቲዝንስ ታማኝ ግላዲያተር በትሪቡን የኮከቦች ገጽ ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የሃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 avanti si lavora per ultimare il rilevato e preparare la nuova strada. Questa ha una larghezza di 10 metri, non supera mai la pendenza massima del 10% e le curve sono allargate e sopra አቀጣጣይ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ ቪንሰንት ኮምፓኒ እንደ አለት የጠነከረው የሲቲዝንስ ታማኝ ግላዲያተር በትሪቡን የኮከቦች ገጽ ጋርዲዮላ ሲቲ በውሃ ሰማያዊ ቀለም የደመቀው ምርጡ መሪውን በቀላሉ መተካት እንደማይቻል ከስንብቱ በኋላ ተናግሯል። ጋርዲዮላ ከሁሉም ይበልጣል። ሲቲን ከፍ ወዳለው የሃያላኑ ጎራ ቀላቅሏል። አሁን ወደ ኋላ እንመለስም። ሼክ መንሱር ሕይወቴን ለውጠውታል። ሲቲ ቤቴ ነው። ኢትሃድ ሁሉን ነገር የሰጠችኝ 11 ዓመታት 11 ታላላቅ ዋንጫዎች ከእልፍ የማይዘነጉ አስደሳች ክስተቶች ጋር አድማጮች
አድማጮች ይህ የቤልጂክ ልዑል የመጨረሻው ቃል ነው። የኢትሃዱ ፊት አውራሪ፣ የሲቲ አብዮት አቀጣጣይ፣ የውሃ ሰማያዊ ቀለም አቀንቃኞች ነፃ አውጪ la piattaforma è pronta ad accogliere il piano viabile. Per ora è costituito da uno strato di pietrisco opportunamente classificato, compattato con rullatura ad acqua. Il pietrisco viene prodotto e selezionato da 2 impianti di frantumazione e